se avessi potuto tenerti nel mio cuore se solo avessi potuto in me avvolgerti quanto sarei stato felice ma ora la carta della memoria davanti una volta ancora mi srotola il corso del nostro viaggio sin qui dove ci separiamo e dire che tu non sei mai mai stata una qualche tua realtà amor mio e mai alcuna delle tue varie facce ho visto eppure esse mi vengono e vanno avanti e io forte piango in quei momenti a mio amore come stanotte fremo per te pur senza speranza alcuna di alleviare la sofferenza o ricompensarti per tutta una vita di desiderio e di sperazione riconosco che una parte di me è morta stanotte grazie a tutti